... Ok, finire qui il primo? Maresi... No, dobbiamo prendere l'altra medaglia. ... Vai, batti, vai, batti, vai! Vai, Lari! Vai, Lari! Vai, Lari! Vai, Lari! Vai! Vai, Lari! che deve dormire sempre in danza l'ora vai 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 Marco vai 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 Marco Vai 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 Marco vai Vai Marco vai Vai Marco Vai Marco Vai Marco Vai Marco